Ciao a tutti e benvenuti al Planet Spin Podcast. Oggi parliamo di un'ossessione, di una vera chimera, quel pesce che fa perdere il sonno a chiunque lancia un'esca dalla scogliera, il dentice. Le fonti che abbiamo analizzato, che poi vengono tutte dal mondo di Planet Spin, ce lo dipingono come un vero e proprio fantasma, un re astuto, potente. È quasi impossibile da ingannare. Esattamente. La nostra missione di oggi: capire come rubargli la corona. Abbiamo, setacciato le guide e i video di Planet Spin per estrarre ogni singola informazione utile. Vogliamo entrare nella testa di questo predatore, capire come ragiona, dove si nasconde e soprattutto cosa lo spinge ad attaccare. Certo, non è una pesca per tutti, ma oggi, cercheremo di renderla un po' più accessibile. Che si cattura per caso, assolutamente. Ogni cattura è il risultato di studio, di perseveranza e anche di tantissimi lanci a vuoto. Ma è proprio questo che lo rende la sfida più affincente dello spinning in mare. Non si tratta solo di lanciare un'esca, ma di mettere in scena una trappola perfetta per un avversario che è intelligentissimo. Perfetto. Allora, come in ogni sfida che si rispetti, la prima regola è: conosci il tuo nemico. Partiamo dall'identikit di questo predatore. Già il nome, Dentex dentex, che deriva dal latino dentes, cioè denti, è una dichiarazione di intenti. Assolutamente. Quei 4 canini per mascella non sono lì per bellezza, ecco. Sono fatti per afferrare prede veloci e per non dare scampo. E questo ci dice subito una cosa fondamentale. Quando attacca lo fa con una violenza inaudita, ma ci dice anche che la sua bocca è un'arma contro di noi. Un finale non adeguato, paf, tranciato di netto. È uno sparide, sì, ma con il carattere di un barracuda. E dove lo troviamo questo re? Le guide di Planet Spin sono molto specifiche riguardo al suo regno. Il suo regno è il caos organizzato del fondale roccioso. Vive nel Mediterraneo e nell'Atlantico orientale, ma non lo trovi dappertutto. Ama le secche al largo, le punte rocciose che sprofondano nel blu, le pareti verticali. Parliamo di profondità che di solito vanno, dai 15 ai 50 metri, anche se poi può spingersi molto più in fondo. I giovani sono un po' diversi, più costieri, a volte si trovano anche sulle praterie di Posidonia, ma il big... L'esemplare da sogno. Esatto, l'esemplare che sogniamo vive lì, dove la roccia incontra il blu profondo. E fisicamente è una macchina da guerra. Corpo ovale, compresso, una livrea grigio-azzurra con quei puntini blu che sono spettacolari, Bellissimi. ma che svaniscono subito dopo la morte. E le dimensioni? Può superare il metro e i 15 kg. Però c'è una parola che ricorre in ogni fonte, quasi come un mantra: diffidente. Non solo diffidente, molto diffidente. E quella è la chiave di tutto. La sua diffidenza governa ogni nostra scelta, dal filo all'esca, al modo di muoverci sulla scogliera. Gli adulti sono solitari o al massimo si muovono in coppia. Non hanno molti nemici naturali, le fonti citano solo la ricciola come possibile predatore. Questo significa che è un pesce che si sente sicuro di sé, un vero dominatore del suo ambiente. Non ha fretta di attaccare, osserva, studia. La sua dieta è fatta di pesci e cefalopodi, prede agili e veloci. Quindi, per convincerlo, l'esca non deve solo sembrare vera. Deve comportarsi da preda e in modo assolutamente credibile. Ok, abbiamo inquadrato l'avversario. Un predatore solitario, potente, armato fino ai denti e soprattutto incredibilmente sospettoso. Adesso la domanda da €1.000.000. Come si prepara la trappola? Le fonti sono chiare, non basta lanciare. Spesso il pesce è lì, sotto i nostri piedi, ma non degna la nostra esca di uno sguardo. In assoluto. Per questo le guide di Planet Spin suggeriscono un approccio a 2 fasi, quasi un piano A e un piano B. Si parte aggressivi. Con la ricerca veloce. Proprio così, l'arma scelta è il metal jig. L'obiettivo non è tanto simulare una preda. Ma quasi infastidirlo. Perfetto, scatenare una reazione territoriale. L'idea è dirgli: «Ehi, sono entrato a casa tua, che fai?» E come si fa in pratica? La tecnica descritta è molto dinamica. Lanci, fai arrivare il jig sul fondo e sentire quel toc è il primo momento cruciale. Poi un paio di giarcate secche, verticali. Bisogna sollevare un po' di sedimento, creare un lampo di luce, attirare l'attenzione. E subito dopo? Accelerazione. Un'accelerazione improvvisa. Quell'accelerazione è il grilletto.
Spesso il dentice attacca per istinto, per scacciare l'intruso. E se il piano A fallisce? Se dopo un'ora di gighe il cappotto è sempre più vicino? Si passa al piano B, la seduzione. Si cambia completamente musica. Via il metallo, dentro la gomma le esche siliconiche. E anche qui l'approccio si sdoppia. O si prova a essere ancora aggressivi, facendo toccare il fondo e poi partendo a razzo, ipotizzando che il pesce abbia seguito l'esca in caduta e reagisca a questa fuga improvvisa. Oppure si fa l'esatto contrario. E questa è la parte che mi affascina di più. Il recupero lentissimo, quasi esasperante. Quello è l'esame di maturità dello spinner, te lo assicuro. Un recupero lento, a contatto col fondo, fatto di piccoli saltelli e lunghe pause. Richiede una concentrazione assoluta, perché non stai solo pescando, stai facendo una vera e propria ecografia del fondale, con la tua esca. Senti ogni roccia, ogni gradino. Esatto, è un approccio che paga quando il pesce è apatico, non in caccia attiva. Stai letteralmente bussando alla porta di casa sua, finché non si arrabbia e ti apre. Aspetta, qui c'è una cosa che mi ha colpito, un aneddoto da una delle fonti di Planet Spin, che suona incredibilmente familiare. Un pescatore racconta di una frustrazione pazzesca, vede i dentici, magari 2 o 3, seguire la sua esca, un minnow, fin quasi sotto i piedi. Ah, un classico. La seguono, la studiano e poi niente, si girano e se ne vanno. Una scena da mangiarsi la canna, veramente. Il bacio della morte. Vedi il pesce, il cuore va a 1000 e sai già come andrà a finire. Esatto. E questo pescatore, esasperato, durante l'ennesimo inseguimento, fa una cosa dettata dalla rabbia. Ferma di colpo il recupero, lascia l'esca immobile a mezz'acqua e cosa succede? La botta. Una botta terrificante in canna. Il pesce è attaccato nel momento esatto in cui l'esca si è fermata. Questo aneddoto non è un caso, è una lezione fondamentale. Quello che le guide chiamano stop and go è forse l'arma segreta più potente che abbiamo, perché trasforma la dinamica. L'inseguimento è spesso dettato dalla curiosità, non dalla fame. Il pesce studia l'intruso, ma quando l'intruso si ferma di colpo, si trasforma. Diventa una preda, vulnerabile, ferita. E l'istinto predatorio prende il sopravvento. Esatto. L'istinto prende il sopravvento sulla diffidenza. È un segnale a cui non può resistere. Quindi la lezione è, anche se non vedi l'inseguimento, ogni tanto ferma tutto. Perché il pesce potrebbe essere lì, appena fuori dal tuo campo visivo, e quello stop potrebbe essere proprio ciò che serve per convincerlo. Sempre. E aggiungo un'altra cosa su cui le fonti insistono parecchio. L'attacco in caduta. Moltissime mangiate avvengono mentre l'esca affonda, subito dopo il lancio. Per questo è vitale non chiudere l'archetto e distrarsi. Bisogna sempre tenere il filo in leggera tensione con un dito e guardare la treccia. E se la treccia si ferma prima del previsto o parte di lato? Ferri. Subito. Probabilmente hai già il pesce in canna. Ok, la strategia è chiara. Ma tutto questo è inutile se ci presentiamo nel posto sbagliato al momento sbagliato. Le fonti sono chiarissime su questo. C'è un momento magico per il dentice, vero? C'è, ed ha un nome. La scaduta. Quella fase in cui il mare, dopo una bella mareggiata, inizia a calmarsi ma è ancora vivo, mosso, con l'acqua velata. Quello è il paradiso del dentice e l'inferno delle sue prede. Spieghiamo perché. La mareggiata ha mescolato tutto. Ha stordito i pesci più piccoli, li ha strappati dalle loro tane. Sono disorientati. Facili da catturare? E non solo. L'acqua più torbida e la schiuma in superficie creano la copertura perfetta. Il dentice, che di solito è così diffidente, in queste condizioni diventa più audace. Si avvicina a riva senza essere visto. Per lui è un buffet a cielo aperto con le luci spente. Esattamente. E gli spot migliori diventano le alte scogliere che sprofondano subito, dove si raggiungono i 15-20 metri a pochi metri dai piedi. Lì il dentice si mette in agguato, aspettando che la corrente gli porti la cena direttamente in bocca. E le stagioni? Cambia qualcosa tra pescare a gennaio e pescare ad agosto? Cambia tutto. L'inverno è la stagione dei lupi solitari. Le acque fredde spingono i grandi esemplari a isolarsi. Diventano ancora più territoriali e per risparmiare energie si concentrano su prede sostanziose e lente. Tipo i polpi? Principalmente polpi. Questo significa che avremo meno attacchi, la giornata potrebbe finire con un cappotto totale. Ma se arriva l'attacco è molto probabile che sia quello del pesce della vita.
Le esche voluminose che imitano i cefalopodi in questo periodo sono una scelta quasi obbligata. L'estate invece è il contrario sulla carta, la stagione peggiore. Caldo, bagnanti, barche. Un incubo. È un incubo, sì. I dentici tendono a spostarsi su fondali più profondi, fuori dalla nostra portata. Ma c'è un'eccezione, un vero e proprio jolly, la rara mareggiata estiva. Ah, interessante. Se arriva una perturbazione in piena estate, bisogna mollare tutto e correre sullo spot. Sotto costa c'è un'esplosione di pisceforaggio e soprattutto non c'è disturbo umano. È una finestra temporale preziosissima. E poi c'è l'autunno, che molti considerano la stagione d'oro. Soprattutto nel Tirreno centrale è considerata la stagione migliore. Il motivo è la massiccia presenza di banchi di boghe, una delle loro prede preferite. C'è abbondanza di cibo, i pesci sono in piena attività alimentare per prepararsi all'inverno. È il momento in cui le probabilità sono statisticamente più alte. Bene, immaginiamo la scena. Siamo sullo spot giusto, nella stagione giusta, con la scaduta perfetta. Sentiamo finalmente quella botta secca, inconfondibile, che ci spezza il braccio. Cosa succede nei primi 10 secondi? Perché è qui che si capisce se l'attrezzatura è adeguata o no. Succede il finimondo. Il dentice non fugge in mare aperto, come un tonno. Ha un solo, unico, istintivo obiettivo: tornare nella sua tana. Tra le rocce, per spaccare tutto. E lo fa con una violenza esplosiva, una partenza bruciante verso il basso. È qui che capisci perché le fonti di Planet Spin insistono su un trecciato PE 2.5 o superiore e un finale in fluorocarbon che può arrivare allo 0.60 o addirittura allo 0.75 mm. Quindi non è una lotta di resistenza, è una prova di forza bruta nei primissimi istanti. Esatto, non stai combattendo per stancare il pesce, stai combattendo per impedirgli di schiantarsi sul fondo. La tua attrezzatura non serve per assecondarlo, serve per bloccarlo. Mature che possono superare i 100 grammi e mulinelli di taglia 5000 o superiore. Il mulinello deve essere un argano, con una frizione che va chiusa quasi completamente all'inizio. Devi fermare quella prima fuga, a ogni costo. Se ci riesci, il combattimento è il 50% vinto. Se fallisci hai perso, non c'è una via di mezzo. Parliamo delle armi finali, le esche. Abbiamo menzionato jig e gome, ma i minnow hanno ancora un ruolo? Assolutamente, soprattutto i modelli affondanti, sinking o deep diver, che possono raggiungere velocemente il fondo. Le fonti citano grandi classici come Rapalashad Drapo Agnum o lo Yozuri Crystal Minnow. Per la gomma, le imitazioni di cefalopodi come il Savage Gear 3D Swim Squid sono micidiali in inverno, mentre i classici come il Fish Black Minnow, magari con teste pesanti, sono un passepartout. E per i colori? C'è una regola o si va a sensazione? Si seguono logiche abbastanza collaudate. Colori naturali con acqua limpida e tanto sole. L'intramontabile testa rossa. Che sembra funzionare sempre. Sembra funzionare sempre, esatto. Il bianco, che è visibilissimo in condizioni di scarsa luce. E poi, all'alba e al tramonto, si può usare con colori più accesi, fluo. Ma, come dicono tutte le guide, il colore è importante, ma molto meno del movimento e della profondità di lavoro. L'esca deve essere sul fondo. Punto. Esatto. Le esche top water in questa pesca possiamo lasciarle tranquillamente a casa. Un aspetto che emerge con una forza incredibile da tutte le fonti e che abbiamo già sfiorato è quello psicologico, non del pesce, ma del pescatore. Si parla di pazienza, costanza e cito testualmente da un articolo di Planet Spin di un livello di convinzione personale molto alto. Bisogna crederci, anche dopo il 100° lancio a vuoto. È la base. Se inizi a lanciare senza convinzione, in modo meccanico, hai già perso. Il dentice è una pesca di attesa, di studio. Devi rimanere concentrato a ogni lancio perché l'attacco può arrivare quando meno te lo aspetti. Ma è altrettanto affascinante la psicologia del pesce, che le fonti descrivono in modo molto dettagliato, soprattutto quando caccia in branco. Giusto. Ci sono 2 strategie di caccia di branco ben precise. Esatto, e riconoscerle può fare la differenza. La prima è la caccia a schiera. Immagina l'intero branco che si muove compatto e attacca la palla di foraggio tutto insieme. Ok? In questo scenario, se allami un pesce, è probabile che sia l'unico. Gli altri vedono il compagno in difficoltà, percepiscono il pericolo e la caccia si interrompe di colpo.
Questo spiega perché a volte dopo una cattura sembra che il mare si sia svuotato. Proprio così. E la seconda strategia? Sembra quasi una tattica militare. Lo è. È la caccia a ondate. Il branco si divide in piccoli gruppi, in squadre, che attaccano in sequenza. Mentre la prima ondata attacca, la seconda aspetta. In questa situazione, Si possono avere strike multipli. esatto, perché la squadra B non si accorge della cattura avvenuta nella squadra A e continua la sua caccia. Se ti capita una giornata così, è una di quelle da ricordare per sempre. C'è un ultimo dettaglio sulla psicologia del branco che trovo geniale, quasi spietato. Riguarda i branchi di taglia mista. È la legge del più forte e del più saggio. I piccoli, gli esemplari giovani, sono più irruenti, più reattivi, hanno bisogno di mangiare più spesso e sprecano meno energia, quindi stanno sempre in prima linea. Sono i primi ad attaccare l'esca. Sempre. I grandi esemplari, invece, i pesci trofeo, sono più guardinghi. Stanno dietro, osservano la scena, lasciano che i piccoli facciano il lavoro sporco, attaccano solo quando sono sicuri, quando la preda è facile e vale la spesa energetica. Questo rende la cattura del pesce d'Italia una sfida nella sfida. Devi in qualche modo superare la barriera dei pesci più piccoli per riuscire a presentare la tua esca al gigante che sta aspettando in fondo. È esattamente così. A volte significa usare esche volutamente più grandi, per scoraggiare i piccoli. Altre volte significa insistere nello stesso punto, sperando che prima o poi il boss decida che è il suo turno. È una partita a scacchi. Bene, proviamo a tirare le somme. Il dentice non è un pesce, è un avversario. Intelligente, potente, diffidente. Per avere una chance, la parola d'ordine è conoscenza. Conoscere il suo habitat, le scogliere profonde. Conoscere il momento magico, la scaduta. Conoscere le armi necessarie, un'attrezzatura potente. E conoscere le esche giuste, quelle che lavorano incollate al fondo. E poi l'aspetto mentale e la versatilità. Non esiste l'esca o il recupero magico. Bisogna essere pronti a cambiare, a sperimentare, a passare dal gig frenetico alla gomma lentissima. A inserire quello stop improvviso che può cambiare la giornata. È un dialogo continuo con un predatore. Devi provare a pensare come lui, a prevedere le sue mosse. E vogliamo chiudere con un pensiero finale, un appello che abbiamo trovato in una delle fonti di Planet Spin e che ci è sembrato davvero importante. L'autore fa una richiesta molto diretta: evitare di pescare il dentice nel periodo riproduttivo primaverile. Anche se le normative non sempre lo vietano esplicitamente, è una questione di etica, di rispetto. E questo ci porta a una riflessione più ampia, che ogni pescatore sportivo dovrebbe fare. Al di là delle leggi, qual è la nostra responsabilità personale nella salvaguardia di questi magnifici predatori? Non si tratta solo di pensare alla cattura di oggi, si tratta di agire in modo che questa sfida incredibile, questo confronto quasi mitologico con il re della scogliera, possa continuare a esistere. Per noi e per chi verrà dopo di noi. È il nostro modo di ringraziarlo per le emozioni che ci regala.